E' un po' più schiarito in questa Con Alessio, direttore di produzione Descrivimi il tuo lavoro in tre parole Allora, tre parole Ansia, stress, esaurimenti nervosi E fare esci Come Johnny, insomma Possiamo osservare degli addetti ai lavori Che osservano la loro preda Che sei tu Ma come finirà? Benvenuti su National Geographic Siamo nel backstage di un videoclip In cui osserveremo dei lavoratori sbranarsi tra di loro Alessio mi diceva una cosa Si fa come mi diceva un'altra Chiara mi chiamava medigiana altra ancora Non ce l'ho capito il c***o Io No Che filo spinato che brucia Si spegne e riparte da capo Oh, no Bellissimo Oh, no Ah, no Sì Il cielo è solamente il mio vestito Se rimarrai con quest'ottica Allora, becchiamo il tramonto ma chiaro lo può diventare rosa Però facciamo anche le scene interne per stare tranquilli Non ci piace No, ma non ci piace No, ma non ci piace Non ci piace La legge tra tre settimane Non è normale Non è normale No, ma non Lo sai, perché gli artisti fanno sempre solo l'altro Ma ho capito, raga, ma non si vede sta cosa con le scarpe? Ah, è nero? Certo, sì Ma che con sfumato che mi fa sul bianco verso il ministra mi piace molto di più Ci siamo? Dai, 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 dai Ah, un salutino dagli artisti Tipo Kailerito Bello, bro Tipo Kailerito Il gringo Kailerito La Chica Luna No, la Chitana La Chitana No Sì, l'altezza che è questa? Sì, l'altezza la palla Sì, l'altezza la palla Mi tira troppo che se si sbacca la poletta lo viene a fare Che altro deve essere tutto concentrato, ne sai, in un certo regno, ce lo sai? Se vuoi ti dico il massimo Di la Chietta, dici? Sì, certo, dimmi dove entra Guarda Rocco quanto è bravo Guarda Vedi, il padrone del cielo, delle nuvole, The Walnut Studio Guarda che bravo, guarda la posizione da solo Attenzione, regista Apri tutto In realtà Lui non lo sanno Ma ieri sera A luna di notte Ma a testa di quelle Visto che comunque sta qui C'era pure lui che sta riprendendo E lo sa E c'era compiuta ragazzi Grazie Grazie Apprezzo Grazie Non la alzate che vuoi? Andiamo in un armario Che avevo io lo chiamo Vividi il tuo posto Stavo con il sindacato No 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 Guardo Dall'alto mentre sta aspettando il tuo ultimo pallo Come Passo dopo passo Madonna che hit che siete raga Ti riesci a poggiare tipo Questa parte del corpo che faccio qui Esatto Tutto vai Facciamolo Allora che sta da fa? Stiamo facendo la mattata di fine video Il cin cin Visto che non abbiamo alcool Con la rucola selvatica È stata Dalla sottoscritta Invece del rucolino Ci facciamo una rucoletta Capito? Non sono un tossico Vai Prendiamo Io non ti ci porto il rucolino Assaggia Assaggia Due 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 Grazie a tutti.